Stettero tutti i mulinerbi fissi, angeli e santi di lo paradiso, quando la marona di matino circò, senza domando, un bambino. Di trombi loro suonarono, Gesù! No, non c'è più! Virgine e martini camaro, Gesù! No, non c'è più! Questi piccandini cercano, Gesù! No, non c'è più! E quando la magia immacolata, a ghiaggia l'occhio della colorata, l'arcancio in un gabbene ci portò l'annunciazione tanto desiata. Telefono, lo diamo non uscire, giù a Gesù il mio sentimento inferno, la faccio bene, ti rendo questo viso e ora lo riporta al paradiso. Maria si mise in amare un talopetto e con sospiro in sé, grazie, grazie Padre Aterno, onde era lo bambino? Era l'inferno! E io che agli adingiano con le guerra, pensando, Dio riscansi, che fosse ritornato sulla terra. Grazie!